Benvenuti sul Portico TV, il nuovo servizio sperimentale offerto dal nostro portale che consente di dare un volto agli eventi, alle notizie e ai personaggi della tua città. Questa non è né vuole essere una nuova emittente televisiva, è semplicemente un canale che, sfruttando le nuove opportunità tecnologiche, permette di usufruire dei servizi del Portico in maniera tridimensionale. In primo luogo tramite il web, che è e sarà sempre il nostro canale privilegiato, anche perché esso consente un'interazione diretta con tutti voi. Poi attraverso il supporto cartaceo, con la possibilità di stampare la pagina che più interessa. Ed in terzo luogo tramite questo nuovo servizio, che offre la possibilità di vedere i filmati e le immagini più interessanti. Il nostro appuntamento settimanale è fissato per il venerdì mattina. La scelta del giorno non è affatto casuale, in quanto è nostra intenzione proporvi una rivisitazione e nel contempo un approfondimento di tutto ciò che il Portico vi ha offerto nel corso della settimana. Sezioni tematiche, interviste esclusive, analisi approfondite. È solo una parte del programma che vi propone il Portico TV. Questa è l'occasione giusta anche per lanciare un servizio che sarà disponibile a breve, quello relativo ai lavori di ristrutturazione di Piazza Duomo. Abbiamo intervistato l'architetto Raffaele Cipriano, direttore dei lavori, che ci ha confessato particolari inediti, non mancando di lanciare qualche strale polemico. Ed il testo dell'articolo sarà supportato dalle immagini relative a Piazza Duomo ed in particolare all'area laterale alla cattedrale più direttamente interessata dai lavori. In questo primo appuntamento con il Portico TV intendiamo comunque soffermarci su alcuni servizi e rubriche contenute nel nostro portale. Voci di Portico, ad esempio, l'opportunità per esprimere liberamente la tua opinione sugli argomenti più interessanti, l'occasione per dire la tua su sport, politica ed attualità. Partecipa, ad esempio, al newsgroup sui vigili urbani, tematica questa sulla quale si è sviluppato un acceso dibattito che ha inaspettatamente coinvolto anche un noto locale cittadino, con risvolti e dichiarazioni davvero interessanti. Passiamo a questo punto alla sezione lavoro e concorsi, sempre molto seguita e non solo dai giovani. Questa settimana vi proponiamo le opportunità offerte dalle società temporari Epicon e WR Consulting, rispettivamente nel campo del lavoro temporaneo, della vendita di dispositivi medici e del franchising. Il giusto risalto è dedicato anche alla notizia riguardante 125 collaboratori di laboratorio da inserire presso studi di medici ed odontoiatri regolarmente iscritti all'ordine. Inoltre la sessione per l'abilitazione degli insegnanti che hanno maturato 360 giorni di servizio entro l'aprile dello scorso anno, un concorso che solo nel Salernitano coinvolge 500 aspiranti docenti. Ed ancora l'occasione di un posto di lavoro stabile per circa 170 lavoratori socialmente utili salernitani grazie ad un progetto finanziato dalla Regione Campania sulla prevenzione degli incendi. Passiamo ora ad un'altra rubrica trainante, quella relativa ai finanziamenti. Questa settimana esaminiamo gli indicatori utilizzati dalla Regione Campania per la valutazione dei progetti da presentare attraverso il bando 2001 della legge 488 sul turismo. Non manca un dettagliato elenco dei soggetti ammessi a richiedere i contributi, tra i quali va registrata qualche novità di rilievo. Ci fermiamo qua per il momento, nel ricordarvi la prossima uscita del servizio relativo a Piazza Duomo, vi do l'appuntamento alla prossima puntata di Portico TV e restituisco la linea al web. Buona giornata.